E' uguale. Capitano di bascello, Pete Maverick Mitchell Le parlerò apertamente Lei non è la mia prima scelta È qui indietro richiesta dell'ammiraglio Kasansky Anche detto Iceman Secondo lui lei ha ancora qualcosa da dare alla marina Che cosa non lo immagino Con tutto il rispetto, signore, non sono un insegnante Non vorrei creare aspettative Ma chi è? Buongiorno, avviatori È il Capitano che vi parla E si parte Ci siamo Meno tre Due Uno Andiamo in combattimento A un livello che nessun pilota ha mai visto Nemmeno lui Se lassù pensi sei morto Credimi Mio padre credeva in lei Non commetterò lo stesso errore Qualcuno non tornerà vivo Sono i tuoi piloti Se gli accadessi qualcosa Pumore laio, pumore laio Non te lo perdoneresti mai Non si torna più indietro Andiamo Andiamo Oddio E c'è, non ti diverti? E c'è, non ti torna più indietro E c'è, non ti torna più indietro E c'è, non ti torna più indietro